parlare per prima per parlare per Laura è una fortuna e non so anche se è una sfortuna. Sta di fatto che io sono qua perché ci credo, perché conosco Laura, perché credo che dobbiamo avere il coraggio di mostrare la nostra faccia per degli obiettivi chiari, precisi. Credo che quindi dobbiamo muoverci per poter cambiare il modo di fare politica, per poter credere quindi alle persone che hanno qualcosa da dire, e la Laura ne ha tanto da dire, e che ci rappresentano. Fare gli amministratori è difficile, non è facile, specialmente in questo periodo. Sia io che la Laura abbiamo fatto questa esperienza e sappiamo benissimo che dobbiamo combattere anche con le istituzioni. Se non sei di quella parte non hai nulla. Io sono 7 anni come la Laura che faccio il sindaco e faccio fatica ad avere un confronto vero, reale, positivo con la provincia e con la regione, semplicemente perché non sono della loro parte. E questo non è giusto, perché io sono un'istituzione. Io non rappresento una forza politica, io rappresento l'istituzione quando vado a parlare in regione o a parlare in provincia e non posso andare con il cappello in mano. È impossibile questo. Io credo quindi che debba cambiare questo modo, e questo modo Laura sicuramente ce lo garantisce, perché Laura ha sempre lavorato per il suo territorio, ha lavorato con impegno, ha dimostrato di essere capace, e quindi noi ci fidiamo di Laura e vogliamo che lei naturalmente sia la nostra rappresentante, e lo vogliamo con forza, e siamo qui apposta per quello, e lo vogliamo anche come membri di un partito democratico che vuole essere nuovo, ma mi pare che stia usando i metodi del vecchio, e noi non vogliamo questa cosa qua. Scusa, ma mi sto arrabbiata. Io sono così e dico quello che penso. Di conseguenza io non posso avere la lezione dai soloni, i quali sono stati candidati, poi propongono i loro candidati, poi se ne vanno quando non vengono eletti. No, non è così. Non è così che si fa. Quando si vince si lavora, quando si perde si lavora. È la stessa cosa. E quindi per questo noi dobbiamo scegliere i candidati che ci rappresentano e che ci garantiscono. E io credo che la Laura ci garantisca, per quello noi siamo qui. E allora noi siamo anche parte di un partito, almeno io mi sono iscritta per la prima volta a un partito, adesso al PD, pensando di iscrivermi a qualcosa di nuovo. E sono vecchia ormai. Però ho sempre fatto una scelta di area. Questa volta ho fatto perfino una scelta di partito. E mi auguro quindi che le regole si rispettino, perché io rispetto chi naturalmente sa essere coerente. Allora anche il nostro partito deve essere coerente. Coerente con che cosa? Con le regole che stabilisce. Allora non è capace di individuare il candidato? Bene, facciamo le primarie, l'ha scritto lui, non l'ho mica scritto io. Allora noi, credo che la Laura non abbia paura di essere il candidato alle primarie per il PD, o per il centro-sinistra, o per quel cavolo di alleanza che viene fuori. Perché mia figlia mi ha detto: mamma, non sognarti di dirmi che devo votare De Poli, vero? E quindi ho un bel da fare io con una figlia di 24 anni che mi dice così. E io faccio il sindaco di centro-sinistra e dico: mi sono iscritta quest'anno al PD. E lei mi guarda e dice: vabbè, vedremo come va a finire. Dico, ha ragione mia figlia, ecco, allora vede come faccio fatica a fare la mamma oggi quando vado a casa. Bene, di conseguenza io dico, proprio perché non voglio togliere spazio, chissà quante persone devono parlare, noi siamo qui e noi diciamo che abbiamo il coraggio di dire al Partito Democratico di andare a fare le coalizioni con quelli che ritengono opportuno, facciamo le primarie di coalizione e poi vediamo chi vince, e poi chi vince fa il candidato e chi perde si adegua, come succede in democrazia. E noi siamo per questa linea chiara, perché un partito che non rispetta le regole non può essere rispettato, e noi dobbiamo costruire un partito che si rispetti. Per cui io sono convinta che comunque con la Laura vinciamo, perché ha dimostrato di essere un amministratore capace, è stato capace di vincere la seconda volta contro un candidato della Lega in un paese di leghisti, e quindi mi pare che abbiamo anche qualcosa in più, e siamo sicuri che abbiamo un candidato che ha il coraggio anche di affrontare le primarie, quindi avanti tutta, abbiamo il coraggio di farlo. Grazie.